Approfittiamo dell'ombra qua del bar Florian che gli abbiamo Flora, gli abbiamo bloccato un attimo, vabbè, non c'è nessuno. Giorgio, situazione Isola Verde. Drammatica. Drammatica, Andrea, perché come ben sai erano partite le opere di ripascimento e a fronte delle lamentele fatte dalla ditta ISA sono state sospese. Dico questo perché è arrivata la comunicazione ufficiale oggi, è arrivata la comunicazione in ufficio, una PEC che ce l'hanno girata, in cui appunto la Regione ha ritenuto, a fronte, ripeto, di queste lamentele della ditta ISA, sospendere le opere di ripascimento. Dov'è il punto, Andrea? Non è pensabile che a livello regionale le opere di ripascimento che riguardano Chioggia partino sempre a giugno. Cioè, Jesolo ha già finito in lo tempore, Chioggia per mille motivi, adesso non voglio attribuire una responsabilità a uno di preciso, però tu parli con il genio civile, la Capitale del Porto non rilascia autorizzazione ai tempi o entra in alcune dinamiche. Devo dire che ultimamente il Porto di Chioggia è molto attenta alle dinamiche evolutive del paraggio lagunare, no, come non è mai stata, probabilmente perché c'è un vuoto amministrativo molto significativo. Andrea, o c'è una strategia in atto, io ho questo dubbio, no? Quando vengono poi rappresentanti regionali anche delle categorie nostre, che sono gli esolani, fanno finta di interessarsi di Chioggia, non è così, Andrea. Tu hai visto Jesolo, faccio un esempio, ancora sospesa l'imposta di soggiorno piuttosto che la Tari, che oggi invece paga di tutto di più. Quindi credo che ci sia una strategia regionale per affossare Chioggia. E è tanto vero che la regione, posso dare una parolaccia, Andrea, non caga minimamente la parte meridionale della laguna. Cioè la regione non conosce Chioggia, non conosce Rosolina, non conosce Porto Tolle. E qua forse è colpa nostra, non ci facciamo conoscere. Detto questo, Andrea, oggi vengono sospesi i lavori di ripascimento. Tu sai che hanno una valenza altamente ambientale perché vengono fatti per una protezione della costa, ma di concerto, di conseguenza anche in qualche maniera aiutano gli operatori nell'espletamento delle loro attività. Quindi a fronte dell'elementare di un'attività importante, per carità, vengono sospese le attività e vengono inibite le altre attività. Voglio dire, ci sono contenziosi della Tari e l'unico che vede una definizione agevolata è la ditta IRO, c'è qualcosa che non mi torna. Quando io da anni faccio la battuta, non ce l'ho con loro ovviamente, nel senso che anzi li voglio emulare se riesco. Quando dico che effettivamente Chioggia ha diversi sindaci e Isola Verde è uno solo, da anni, no? È devastante questa cosa qua, no? Qua c'è una pochezza, c'è un vuoto incredibile, però ci sono delle responsabilità chiare e precise della Regione. La Regione non ci caga, quindi questa non può, Andrea, venire a settembre a chiederci voti. Ma io allora non so cosa voterà la gente di Chioggia, non lo so. Io mi ho questo punto qua che venga fatto per un momento, per una volta, Andrea, una volta perlomeno, attenzione ai candidati, attenzione a chi può essere quello che arriva in regione e magari anche di maggioranza. A me era tale che andiamo a tirare la giacchetta, se non togliamo la giacchetta tireremo i sacchi di immondizia, non lo so, perché ci sono parecchie queste città. Questi non devono venire qua perché non possono venire qua a Chioggia, qualche assessore regionale e dire ai operatori di Chioggia ma il mio riferimento è questo, che è importante di Jesolo. Questo non funziona, ci hanno rotto le scatole. E sta cosa è devastante per noi, devastante.